Questa lezione servirà a migliorare la flessibilità della colonna e del torace in flessione laterale. Lentamente, in espirazione, sollevate la testa. Non tirate con forza. Riappoggiatela sempre giù e ricominciate da capo. Sentite le costole chiudersi. Distendete la gamba. E sollevatela lateralmente e riappoggiate laggiù. Sentite se potete coinvolgere il bacino per far salire la gamba. Sentite come si chiudono le costole. Ora tenete la gamba in un punto alto comodo, prendete la testa e aggiungetela. Adesso sollevate prima la testa, tenetela in un punto comodo e aggiungete la gamba. Sentite tutta la colonna coinvolta. Distendete la gamba e allontanatela sul pavimento. Di nuovo sentite il fianco, che aiuta la gamba ad allontanarsi. e come coinvolta la colonna nella parte bassa della schiena. Appoggiatevi bene sul gomito e inclinate dolcemente con la mano, la testa, destra e sinistra. Inchiudete il torace e di nuovo il bacino, che aiuta a flettersi lateralmente e ad aprirsi. Sentite tutto il corpo coinvolto. Sentite la gamba e provate in questa posizione. Allontanate la gamba muovendo il fianco in giù. E ora provate la stessa cosa in questa posizione. Muovete il tronco, piegando la testa a destra e sinistra, flettete il tronco a destra e sinistra e includete di nuovo il bacino. Inchiudete il coro, piegando la testa a destra e sinistra l'onore. Nbergi d'annun pericinale. Speziale il 착one. E' il piacalino dopo reggando la testa a destra e non si ha dato più alta. Grazie a tutti